Trilli, prendi! Se scappi! Dai! Vai a giocare! Trilli! Trilli! Perché non vuoi agitare? Vai a giocare, Trilli! Dove vai? Dove vai? Vieni qua! Vieni qua! Aia! Andiamo a giocare! Trilli! Pop! Aia! Corri via! Vai via! Trilli! Tieni, Trilli! Ah, ora ti metti a giocare! Dove sei? Trilli! Trilli! No! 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 Vieni a speccarichiamo, Trilli! No! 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 di picchia trilli